La Nuorese, superati i problemi relativi all'iscrizione, ieri ha sciolto il nodo della guida tecnica. Sarà Gianluca Peddio l'allenatore della formazione verde-azzurra nel prossimo campionato di Serie D. Sarà affiancato da Nini Corda nella veste di responsabile dell'area tecnica. La decisione è stata presa ieri sera dal presidente Michele Artedino e va nella direzione annunciata qualche giorno fa di voler accrescere il tasso di nuoresità della squadra affidandosi a tecnici locali. Nini Corda non ha bisogno di presentazioni sotto il profilo della carriera, mentre Peddio nella passata stagione ha ricoperto il ruolo di allenatore in seconda di Marco Mariotti, sostituendolo in panchina in alcune gare. Sistemata la questione allenatore, ora la Nuorese procederà all'allestimento della rosa di giocatori in vista dell'inizio del ritiro che dovrebbe cominciare in città entro la fine di luglio. Al momento l'unico sicuro di vestire la maglia verde-azzurra è Giovanni Tupponi, il cui cartellino è di proprietà del club di Via Aosta. Ma costruire la squadra anche in tempi rapidi non sarà un problema, ora che si è risolta la questione della scelta del tecnico. In queste settimane molti giocatori importanti per la categoria si sono proposti per vestire la maglia della Nuorese. Indubbiamente l'appeal che riveste la squadra verde-azzurra in ambito nazionale è elevato, anche in considerazione della volontà del presidente di fare un campionato di vertice. Qualche valutazione andrà fatta sulla base del girone in cui verrà inserita la Nuorese, perché tra Lazio e Lombardia le cose cambiano sia sotto il profilo tecnico che ambientale. Ma la Nuorese sembra pronta ad ogni evenienza. L'obiettivo rimane quello degli ultimi campionati, lottare per le prime posizioni e ottenere il massimo possibile.